tramonto steso su di un prato di poco si intravede il sole cade a valle l'azzurro si scurisce e a poco a poco sale pensieri contrastanti per poco un raggio verde meno che un momento cattura tutto un mondo stesso su di un prato schiacciato sotto il cielo mi perdo nell'eterno